Spero di poterti voler bene per lungo tempo, piccolo. Ma so che la gelosia per la felicità altrui spinge gli umani a distruggere tutto il bene che li circonda. Nessuno è immune. La pace è come un vento di tempesta. Un tempo dove tutti si armano per iniziare a combattere. Ti voglio bene, cucciolo. La pace è come un vento di tempesta.